Oh, abbiamo tutte la stessa coda fluente, abbiamo tutto lo stesso magnifico mantello, abbiamo tutti gli stessi stupendi Zocchi! Abbiamo tutti lo stesso besauberante Schwein, abbiamo tutti lo stesso besauberante Men, e abbiamo tutti lo stesso besauberante Uffa! Oh, tutti abbiamo la misma colla, lettera! Tutti abbiamo la misma adorable Melena! Tutti i mesi adorabili cascoli! Mi ha anche il caso di guardia, i anche il caso di guardia, e anche il caso di guardia. Ah, come la piccola! Come la piccola ho pagato! Come la piccola! Vediamo! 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 Oh! Hhousesi abbiamo pazzesca ognone! Hалисьi abbiamo pazzesca ognose! H Questi abbiamo pazzesca! Hakenze! Todas tenemos la misma adorable cola, y una crin igualmente adorable, y unos cascos también adorables. Minha y un gnocchete forma, tsuki o porco, minha y un gnocchete forma, tsuki o churide, minha y un gnocchete forma, tsuki o potaio. E' io t'es, u nas, uvssi garni hvostike, odnakovì, garni grivki, odnakovì, garni kopitsa.